E' questo che ci fa qua? L'ho chiamato io Bravo Sara, bravo E' lui no? Mica mi sono sbagliato? No, non ti sei sbagliato lui Non provo nulla La metà di un'intera città non vale quella di mio figlio Hai visto Sarum? Alla faccia della crisi Qui hanno fatto tutti i soldi Tutti tranne me Ora poi ci hanno anche tagliato lo stipendio Cos'è? Il crimine non paga ma la polizia paga peggio? A chi l'hai intestata? A tua moglie o a qualche società? Non mi ricordo sai Inoltre di un garage Stasera controllo